Io non pensavo di provare un tormento così forte come ho provato con la morte del mio Chicco. Alla voce rotta Aldo Bottin, ex presidente della regione del Veneto tra il 1994 e il 1995, mentre racconta come è morto Chicco, il suo pinzer, con lui da 10 anni, aggredito lunedì 1 settembre da un altro cane, un Amstaff. L'85enne, come ogni mattina, ha accompagnato il suo animale domestico a fare una passeggiata in via San Benedetto, a Maserà, nei pressi di casa sua. Mentre stavano rientrando, però, è successo quello che non si sarebbe mai aspettato. L'ho sganciato per entrare in cancello, quindi a casa mia. Solo che questa velocità l'ha portato ad accelerare verso il piazzale del parcheggio e là c'era il cane che era pure al guinzaglio del suo custode, ma si è girato, si è avventato sul mio cagnolino e l'ha colpito al volto, distruggendolo subito, e quindi ho fatto in tempo, appena in tempo, arrivare a fine marciapiede, che mi sono trovato il mio cagnolino nel sangue e quindi morto. Pochi minuti di terrore. Oltre al dolore della perdita di Chicco, Bottin è preoccupato che episodi del genere possano ripetersi ed avere esiti ancora più gravi. Per questo l'ex politico ha prontamente denunciato il fatto. Ho presentato denuncia al comandante dei vigili urbani e del Consorzio Patriarcato e al sindaco, soprattutto per raccomandare un intervento immediato, un'ordinanza che obblighi chi ha dei cani di quella taglia di obbligarli alla museruola e a un guinzaglio senz'altro contenuto, non lungo, da non tenerlo sotto controllo, in modo da evitare pregiudizio a chiunque, soprattutto e animali, ma soprattutto a bambini e persone.